è male caro il gelato lei quando cagli male poi la te la puniti così viene bene nel filmato un bestemmione no certo che sono ancora a filmare c'è caduto un bestemmione parla ancora un po' della cacca di farina mi scappo quando mi capiera no la bucina ma fate vedere la buccia sul set